Bene amici, nuovo video. Oggi facciamo manutenzione straordinaria alla SPA perché a seguito, dopo, come vedete, il tempo non è granché, c'è stato un grosso temporale. Stamattina ho provato ad accenderla ma non sta su l'apparato di test. Non so cosa sia successo, non so se è entrata dell'acqua e tutto quanto, però adesso niente, smonterò il motore, proverò ad aprirla, anche perché cominciava a darmi un messaggio di errore che probabilmente all'interno dello stesso blocco motore c'è un altro filtro, probabilmente cominciava ad aver bisogno di essere pulito anche quel filtro, nonostante quello esistente nella vasca. E niente, cominciamo a smontarla praticamente. Naturalmente ricordiamoci di togliere la corrente con fatto io, tutto quanto, tutto staccato, e all'interno della confezione troveremo questi tappi che servono perché togliendo il blocco motore l'acqua si suda, la piscina si suda, per cui andiamo a posizionare questi tappi nelle due uscite, sia quella che va verso il motore che quella che in uscita. Andiamo a tapparle. Il temporale è stato talmente forte che mi ha sganciato una cinghia del telo di copertura ed è filtrata dell'acqua. Infatti, come vedete, è superiore al livello che normalmente io lo tengo a metà fra il minimo e il massimo, è molto più alto. Niente, adesso, una volta inserito tappi bene, andiamo a sincerarci che siano ben tappati, andiamo a smontare il meccanismo. Svitare. Speravo di dover fare questa operazione magari solo a fine stagione, ma purtroppo devo farla in questo momento. Come vedete, sicuramente un po' d'acqua uscirà sicuramente, perché ce n'è all'interno dei tubi. E adesso andiamo a togliere quello dell'aria. Anche qui uscirà un po' d'acqua. Come vedete, l'acqua è uscita. Dal tubo dell'aria non dovrebbe uscire acqua, perché dovrebbe esserci una membrana che con la pressione interna col peso dell'acqua impedisce l'uscita dell'acqua stessa dalla vasca, perché l'acqua esce da tutti quei forellini. C'è una specie di polmone che permette di mantenere impedire l'uscita dell'acqua. Niente, non ci resta che portarlo dentro e iniziare a smontarlo. Bene amici, allora, come vi avevo mostrato prima, smontandolo, questo interruttore di sicurezza, questo differenziale in linea di sicurezza ormai utilizzabile, infatti non tiene più la posizione, per cui probabilmente si è guastato e ho dovuto acquistare un altro. Non ho trovato l'originale perché anche Intex dice che non è in produzione, alcuni rivenditori ce l'hanno ancora ma sono chiusi per ferie, allora mi sono adattato ad averne acquistato uno simile con le stesse caratteristiche su Amazon, anche a un costo decisamente inferiore, che è questo qua, di RCD della Schwab.
ha le stesse caratteristiche, esteticamente un po' diverso, però comunque le stesse caratteristiche. È un IP55, no, IP66, però rispetto a questo che ha le viti di serraggio del cavo, il pressacavo, anche questo qua ha semplicemente un foro di entrata. Comunque vedremo come fare. E naturalmente se non è alimentato non funziona, e per cui proveremo solo una volta che sarà alimentato. Come vedete qua c'è line, ingresso e load che andrà al carico, per cui al blocco motore della piscina. Niente, non ci resta che rimontarlo. Le caratteristiche della mia bubble jet appunto erano 250 volt, 220, 250, un IN di 16 A e l'intervento, corrente dell'intervento 10 mA. E questo ha le stesse caratteristiche. Comunque, per chi fosse interessato, vi lascio il link in descrizione. L'ho acquistato su Amazon a un prezzo di circa una quarantina di euro. Per cui andiamo a cominciare a togliere il cavetto dalla parte della linea, per cui dove c'è la presa asciutto, e andiamo a togliere il cavo della piscina, del motore. Adesso lo mettiamo da parte, poi per curiosità controllerò cosa può essere, ma per la sicurezza personale della mia famiglia preferisco a questo punto andremo ad aprire solo i laterali, anche perché non so se riesco a farvelo vedere, c'è un utensile particolare, ci sono delle viti con un utensile particolare per evitare apposta le munizioni. Come vedete praticamente simile. Il centrale è in terra come precedente, questo qui è L line, per cui collegheremo il marrone, e sul neutral collegheremo il blu. Abbiamo detto che questa qui è la linea, per cui andremo a inserire questo. Questo non ci serve più. Come vedete è un pressacavo non a vite ma a sforzo, praticamente andrà, è più stretto del cavo stesso, per cui andrà a serrare la gomma morbida.
verifichiamo bene che vada a battuta, che la guarnizione non sia piegata, sia ben inserita. Sembra ben chiuso, ben sigillato, anche qui non si muove. Vediamo. Bene, ora andiamo a inserire la parte lato motore. Stessa manovra. Stessa manovra di prima, andiamo ad inserire il cavo da questo lato. Come vedete è molto stretto perché deve chiudere bene, deve sigillare. Comunque anche il precedente, il temporale è stato veramente forte per essere riuscito a far filtrare l'acqua attraverso questi pressacavi. Giallo-verde centrale. In questo caso è invertito, la L sarà da questo lato qua, perché prima era dal lato sinistro.
questo è inserito bene. Ok, il lavoro è terminato, non ci resta che andarlo a testare e vedere se funziona. Abbiamo fatto il collegamento, mi raccomando fate verificare da un elettricista o se siete in grado voi con gli strumenti la presa di terra e tutto quanto, perché con la corrente non si scherza, per cui se non siete in grado mi raccomando che io non mi assumo responsabilità a danni persone o cose, lo fate di vostra spontanea volontà, per cui prima di intraprendere un'azione del genere dovete essere sicuri di quello che fate. Niente, proviamo l'accensione. Ok, come vedete si è acceso, facciamo il test. Ok, questo è buono, accendiamo. Si vede quasi perché il nylon qua si è sciolto dal caldo. Proviamo a far partire il filtro. Il filtro parte, sembra che abbia anche una buona gettata, e adesso proviamo a far partire il bubble jack. Bene, perfetto, funziona tutto regolarmente. Adesso fermiamo le bolle e niente. Per quanto riguarda questo video è tutto. Oggi abbiamo fatto un controllo al motore, naturalmente la mia ormai è fuori garanzia perché ha più di 2 anni, per cui ho aperto il motore, per cui la garanzia non sarebbe decaduta. Se voi avete qualche problema è ancora in garanzia, rivolgetevi al centro assistenza, così in modo che non vi decada la garanzia. E mi raccomando, come vi ho detto, non mi assumo responsabilità su danni a persone o cose, e per cui se lo fate di vostra iniziativa. E niente, per il video di oggi è tutto, vi saluto e vi aspetto alla prossima. Ciao a tutti.